Tu, grazie, non che non corrivi, però tu potevi... ...potevi farlo così? No, no, ho fatto un po'. Ho fatto farlo. Tu, grazie, non corrivi? No, no, ho fatto il cazzo ancora. Ma sempre dai quelli la? Sì, sì. Poi c'aveva delle altre? Sì, sì. Anche se... Quante cazze, per se non ho fatto? Comunque... ...comunque 30.000 così è brutto proprio... ...da dividere. Per io... ...una volta dove ho fatto un di più.